Una canzone che punta a una libertà universale, puntiamo noi a non etichettare i sentimenti, tra virgolette, perché comunque Brividi vuole raccontare un po' tutto, che sembra all'inizio possa voler parlare solo d'amore, ma in realtà ci teniamo a precisare che il punto su cui vogliamo focalizzarci è proprio la frase ti vorrei amare ma sbaglio sempre, quel sentirsi sbagliati dopo che si dà tanto e aver paura di non ricevere in cambio ciò che si dà. È vero.